Siena. Sì, no, volevo dirvi che qualcuno si è inerpicato fino in cima alla Madonnina e ci ha piazzato le bandiere, che lo trovo fantastico, una operazione di climbing nerazzurro meraviglioso, e così anche la Madonnina ci sorride in questo momento, e poi essendo il simbolo di Milano è la cosa più bella che si possa avere qua. Nel frattempo abbiamo un palloncino a forma di Coppa dei Campioni che ci ha svolazzato proprio davanti, cioè, questo è merito del vento amico, Devi prenderlo, Segnali Susi. al volo, Susi. In qualche maniera. Dovevi prenderlo al volo, dice Robby, il palloncino. Sì, ma sarei anche precipitata di sotto, non vi sarebbe piaciuto. Ah no, allora no. Aspettiamo adesso che... No, non vi sarebbe piaciuto. Aspettiamo che ne voli un altro verso la nostra Signor Villa, postazione. Si butta a prendere. Si lanci lei. Uguale, sentiti Cavaliere. comodo di provare Sì, a prenderlo, sì, ovviamente. Come Superman. Ma io mi lancio, poi al dopo ci pensiamo dopo. La piazza sembra incredibile, ma ogni volta che ci giriamo a guardarla è sempre più piena e sta arrivando davvero al tutto esaurito. Ora io non so, perché non sono bravo in queste stime, quante persone possano esserci, però diciamo che dal Sagrato del Duomo praticamente alla fine è tutta piena, cioè sono solo dei vuoti proprio sotto dove siamo noi, vuoti no, dei settori meno popolati, però... Io devo dire la verità che comparando agli altri scudetti e alle altre piazze del Duomo e anche alla festa del centenario, e guardando la galleria in direzione Piazza della Scala, azzarderei un 10.000 come minimo. Sì, forse... Stavolta un vero 10.000. Anche qualcosa La domanda è, ma da dove passeranno a questo punto? Perché la Poi con piazza la luce chiaramente aumenteranno sempre di più, perché può passare ora le girerà ore. la voce ufficiale, la squadra Ufficiale, arriva in la squadra. Duomo, e quindi, signor Villa, se no ci pensi lei, insomma, a dare la notizia Ma io sto ufficiale. provando a gridare, ma non ci hanno ancora visto, e questo forse non so se è un bene o un male, ma ancora non si sono accorti della nostra presenza. Qualche petardo posso provare a gridarlo, squadra in Duomo, ma non credo che mi sentano al momento, anche perché insomma a livello di audio deve essere difficile farsi sentire. Non so se state sentendo il volume della piazza. No, lo sentiamo con questo sciabordio di bandiere nelle immagini e con l'audio che riporta le trombette, veramente le serate delle grandi vittorie come questa. Giustamente la Madonnina si è colorata in nerazzurro. Ma è meraviglioso, cioè proprio messo la bandiera, il simbolo, veramente fin lassù, cioè Milano, ancora qualcuno gli di ha messo più la un bandiera. dominio nerazzurro, perché... 6 Coppe Italia a testa, e noi 18 titoli tricolore, loro 17, quindi noi adesso la bandiera Ricordiamolo, è il azzurra. 18esimo, vero? Il quinto diciottesimo, quinto consecutivo. Susi. E se vogliamo anche aggiungere una cosa di quello, al di là del fatto che uno dice la Madonnina, il tifoso coraggioso, eccetera eccetera, diciamo grazie anche alla Madonnina, perché ci ha protetto senz'altro in una stagione veramente difficile, una stagione che a ripercorrerla indietro con la memoria, con tutto quello che ci è successo, con queste 3 competizioni in cui nessuno ha mai dato nulla per scontato, nessuno ha mai messo in campo della gente che potesse veramente essere definita una riserva, cioè è stata una stagione fantasticamente meravigliosa, assolutamente straordinaria, in cui José Mourinho comunque ha compattato intorno a sé, intorno al suo credo di vittoria, una squadra in maniera eccezionale. Io credo sinceramente, io lavoro qua, ho il privilegio, devo dire la verità, di lavorare per questa società da quando è arrivato il dottor Moratti, e forse mai come quest'anno ho sentito la società incredibilmente unita nel cercare gli obiettivi, e questo credo che sia stato poi di sostegno a tutto, nel tener banco a quelle che erano polemiche, qualsiasi roba. E poi scusate, facciamo un bel pensiero, cioè siamo qua fra di noi in Piazza del Duomo con 10.000 amici, ce ne saranno almeno altri 200.000 che ci stanno guardando da casa, soltanto a noi. Pensate che il resto d'Italia ci ha guffato tutta, È Sì, vero. perché poi tra l'altro mi riallaccio a questo discorso, il primo scudetto è a tavolino, il secondo io mi rifaccio alla vulgata, il Certo. secondo è con le avversarie penalizzate, Sì. il terzo ringrazia Ibrahimovic, Certo. il quarto non si sa bene perché, ma avevamo pochi italiani, forse non valeva,
questo senza Ibrahimovic voglio vedere l'Inter, insomma sarà sempre qui a No, festeggiare. Ale, Milito è un giocatore che non è fondamentale, è uno che non lascia Poi seguire le arriva squadre. già comunque a sì, un'età sì. avanzata. È un'età no? avanzata, il capitano Sì. un po' in... Poi c'è libera dipendenza, potremmo parlarne per ore, della libera dipendenza di una squadra di solisti, di una serie insomma di considerazioni che si possono fare adesso.